Io, Delfo, accolgo te, Virginia, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Virginia, accolgo te, Delfo. Il passo che voi oggi state compiendo è un passo importante per voi, innanzitutto, anche per i vostri cari che fin qui vi hanno accompagnato, ma il passo che voi fate diventa luce, faro, esempio, testimonianza per tante coppie di giovani. Guardando a voi, è possibile poter dire, è possibile amarsi per tutta la vita. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Come mio sposo, con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.